Io mi sentivo ai dialoghi tra le cose. Gli oggetti mi parlavano. C'era un continuo luciare tutto intorno a me. Cosa che solo io avvertivo, sia chiaro. Spesso parlavo con il mio letto. Mi diceva che mi comportavo male, che avevo dovuto essere più dolce. Forse aveva ragione, ma tutte le volte che ci provavo, qualcuno se ne approfittava. Mi faceva del male. Io ho già sofferto abbastanza. Non ti ho mai detto questo di me. Anzi, del vero. Non ti ho mai parlato davvero di me. Me ne scuso e mi dispiace. Non hai potuto capire. Non passava notte in cui la luna non mi chiedesse se avevo finalmente capito cos'è la felicità. Io non potevo che rispondere di no. Non l'avevo ancora capito. E allora tutte le stelle si mettevano a ridere. E fa male. Sono migliari di migliari di stelle che credono di te. Fa molto male. A presto. Uo! A presto! Dovino! Uo! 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 Ok! Mi sono?